ringraziamo gli amici della biblioteca che ci danno questa occasione di ripercorrere proprio questo, questa bella storia di queste persone. Abbiamo scritto, io ho scritto le 3 poetiche e la Stefania Pomiato, altre 2 per Peppino Impastato e Placido Rizzotto. Dovevamo iniziare senza presentazione, ma la presentazione l'abbiamo fatta lo stesso. Poi io anticipo e ringrazio già i ragazzi, che io chiamo i ragazzi del 99, perché l'altro anno abbiamo fatto il Verde Sasso di Legno per commemorare i poveri fanti che ci hanno lasciato, e i ragazzi, loro sono, tranne io che non so, loro sono i ragazzi del 99, perché cerchiamo di riportare avanti proprio la memoria. La memoria è importante per non ricadere, per non sbagliare, come dire, tenere una nave un po' a dritta e non che vada troppo storta. Cominciamo. Va sempre storta. Ma ecco, questi sono i ragazzi del 99, la loro media fa 99. E anche questo è un ragazzo molto importante che si farà valere. Bene, presentiamo un po' gli autori, perché sarà un po' difficile collocarli, ma andiamo. Soli alla valle, sole alla collina, per le campagne non c'è più nessuno. Addio, addio amore, io vado via, amara terra mia, amare bella. Il tutto ha inizio a Portella della Ginestra, una località di montagna nel comune di Piana degli Albanesi, in provincia di Palermo. Il nome ameno e la ricchezza primaverile dei fiori di Ginestra, ahimè, sono sinonimo di una delle prime stragi di mafia, perpetrate contro ben 2000 tra braccianti, contadini ed operai, radunatisi in occasione del 1° maggio 1947. Si erano mossi verso quel luogo per manifestare contro il latifondismo e i proprietari terrieri. Il bandito Salvatore Giuliano fu ingaggiato dai mafiosi per sparare sulla folla dall'alto di un monte. Sempre in quegli anni, al termine della Seconda Guerra Mondiale, il sergente dell'esercito e partigiano della brigata Garibaldi, Placido Rizzotto, rientra nella terra natale a Corleone. Subito si impegna nella lotta civile. Lottava soprattutto perché i contadini potessero riappropriarsi della terra, come imponeva il decreto Gullo del 1944, che concedeva i terreni incolti o mal coltivati ai contadini, riuniti in cooperative. La cosa era mal vista e pesantemente osteggiata dai proprietari terrieri. Capitò che una sera a Corleone, durante una rissa tra sindacalisti e mafiosi, Rizzotto sollevasse Luciano Liggio, luogotenente del boss di Cosa Nostra Michele Navarra, e lo appendesse all'inferriata della villa comunale. Questo non piacque al boss Navarra. Fu il protesto per ordinarne il rapimento e l'uccisione di Placido Rizzotto, ad opera di Luciano Leggio, detto Liggio,
e di altri 2 sicari, la sera del 10 marzo 1948. All'omicidio assistette involontariamente il piccolo Giuseppe Letizia e per questo fu anch'egli ucciso. Aveva 10 anni. La fidanzata di Placido Rizzotto, Leo Luchina Sorrisi, divenne poi la compagna di Luciano Liggio. I resti del corpo del sindacalista furono ritrovati a Corleone in una foiba detta Rocca Busambia ben 64 anni dopo. Tutti i colpevoli, 2 dei quali rei confessi, furono assolti. E veniamo a Pio La Torre e Rosario di Salvo. Pio La Torre era un contadino palermitano poverissimo e lottò da sempre a difesa dei diritti dei braccianti contro lo sfruttamento che era all'epoca dilagante. Entrò nella segreteria nazionale del Partito Comunista, occupandosi di agricoltura e di mafia. Eletto parlamentare, si fece promotore di una legge che introduceva il reato di associazione mafiosa, il famoso articolo 416 bis del codice penale, la cosiddetta legge Rognoni-La Torre, che prevedeva anche la confisca dei beni ai mafiosi. Ritornato in Sicilia, lottò contro la costruzione della base missilistica NATO di Comiso e in genere contro la speculazione edilizia. I boss mafiosi dell'epoca, tra i quali Salvatore Riina, Michele Greco, Bernardo Provenzano, organizzarono un agguato a Palermo la mattina del 30 aprile 1982. Fu ucciso con raffiche di mitra insieme al suo collaboratore Rosario Di Salvo, il quale si era opposto alla costruzione della base missilistica di Comiso. I mandanti furono tutti condannati all'ergastolo. Amore non ne avremo, sentenziava il giovane Giuseppe Impastato, detto Peppino, nato in una famiglia di Cinisi, vicino a Palermo e vicino all'aeroporto di Punta Raisi e alle belle spiagge palermitane. Il padre, però, apparteneva a una famiglia mafiosa, legata a Gaetano Badalamenti, e rinnegò quel figlio che amava le lettere classiche e le tematiche ambientali, Omero e Virgilio. Non voleva che la mafia uccidesse l'ambiente con il cemento sulle spiagge, gli aeroporti e le autostrade, ma il padre mafioso non poteva secondarlo in questo. Amore non ne avremo. Forse non conobbe mai l'amore vero di una donna e a 30 anni morì sul binario del treno dilaniato dal tritolo il 9 maggio 1978. Per inciso, la stessa notte in cui fu ritrovato il corpo di Aldo Moro. Oscurato anche nella morte, che passò in secondo piano, la sua vita fu spesa per la poesia e in difesa dell'ambiente, ed è per questo che egli vive ancora tra noi. Faceva precedere ogni suo comizio da un concerto di musiche e di balli popolari. Fondò Radio Out per combattere la cultura mafiosa. Amava le feste carnevalesche, partecipava alle marce pacifiste, nutrito dall'amicizia con Danilo Dolci, chiamato il Gandhi della Sicilia, per i suoi metodi di lotta non violenta, ma ugualmente efficace. È per questo che vive ancora tra noi. Sì, dopo ti dico così, mi devi dare un po' più volume.
proporre quello che faceva Peppino, un assemblamento di cose. Quasi notte, tracima in chiaroscuro, un mantello uniforme sull'apice, chiusa, out, mura, out, radia, megafoni, schiuso il ritmo in musica, fonda nei tasti argentei. Metallici, serici nomi, zi, nisi, paese, e rotolate l'intonatura, s'accorda una giga, ehi! Intreccia, le gambe si intreccia, lo sguair poi un innalzato cappello tra gli occhi miti, ora, capelli scuri, gabbiani di cielo. Gabbiani di cielo. Figlio, che ti perdesti d'amore senza speranze e colmo di rovine, lasci tua madre in preda ai vampiri della notte. Bimbo non ti ebbi, fanciullo non t'amai, ragazzo vidi la lontananza tua nel cuore e nell'anima. Ti siano ora sorelle, forza e astuzia, non t'accompagnarono in vita. Fratello, sia un destino fecondo e tu abbia, padre, l'amore che nella prima vita ti abbandonò. Ci sia una madre a sceglierti un padre, guida sicura. Che l'antico dio greco riservi gioie alla vita finalmente e gli anni vissuti da eroe siano di minor solitudine, vittorioso combattendo e invincibile, la ultima sorte accanto a te, amor mio. Serba tra i capelli il colore del mare corallino che amasti, la terra dei contadini per cui lottasti. Ciocca lucente tra i capelli sia un bacio tenue di tua madre e la chioma, frutta, porti e carezze di un amore terreno teso all'eternità. Sull'intervie di fili, SOS, sbiaditi, intervalli, oltre tempi, vibran lembi di virgole, muciti, scroffi, raglio, raglia anche Don Badalamenti, qui lo scarpone stretto, Blanc, laccia al tratto dalla resa, sferra, rissa, sferra, raso, l'operaio, rauco, dai guanti grossi e tutta blu, inneggia lo schiavismo, uno coordinati, Gioacchino vanno, Legister allenta la corsa, stenta, faglia, e rigirarsi per nudi soffi. Una neve non è, Peppino. Ma nascesti infelice in un mai finito orrido di sfruttamento e falsità, cuori lontani dal mare e dalla terra, da padre privo d'amore e dignità. Madre amata, il padre assente a nuove ragioni di vita mi strinse il fratello.
scomparso a nuovi compagni. Mare e terra indomite furono mie guide, mie ribelli, mi tuffasti nelle loro profondità. Zigzag l'autunno fiotta e così deplana entro le reti. Il pescatore, lì lontano, culla le maree, fitta, china, nel sole mormora, non parla. Non parla. Sopra marmoreo sassoso fondale, una salata alga s'addensa alla marea e sconfessa una scossa. Confessa la strada ferrata, la strada sterrata. Due donne camminano col bisbiglio rodato, tic tac d'oro derisa, tic tac d'oro i pianti inchini roseo e lieve diaframma, supina sembianza amantide nel quotidiano dei giorni. Rappresa ora, ripreso, neo, reo, remoto, sconcerta. Preso, ripreso, è perso Peppino, sferza e rema l'ora nel lento stagno, Rostagno. Mauro Rostagno, anche lui, giornalista. La palustra nera, Ofelia, non è femmina, Samman. Ofelia. L'istanza nell'isola. Non è stato ucciso da una femmina, Mauro Rostagno. Ofelia. Non sol ocra acre identico punta a punti, un colore etereo di immagine e vento. Peppino nato lascia una piega. Dissero di me che fui pazza. Solo non amavo corruzione e favori concessi agli amici. I favori concessi. Per questo sì, folle fui d'amore, guidato da indomito furore per la natura che regalò aurore, di sale e vento, frastagliate le notti. La terra di Grece mi nutrì, il pensiero mio plasmando. Nel mare il seno mi cullò come vecchia cara nutrice. Non potei assistere allo sfregio da chi ricevette solo latte di cupidigia. Quella è la sola pazzia.
Il cammino, passo terzo. Mai fior doppi. Sapevate che Peppino Impastato faceva le trasmissioni, che ci sono anche YouTube, usava mafficipio, maffiopoli. Insultava la mafia e per questo ovviamente ha pagato. Mai fior doppi. Parratti d'onde, ultime saranno spavento d'impossibile. Cernierano nel tunnel misterioso. Scriu, scricchiolano nel silenzio. La nuda memoria inscilla. Scilla i cariddi. Nudo un sigaro tra le dita. La pelle spessa, rigida. Solo sale. Ciaspole vivide resumano. Tulipani a fette di cadmio. Aspetta. Calmo. Son solo internato. Tano, trama, non tamo. Tano Badalamenti, ovviamente. Tano, seduto. Ricorda i sibili posti di vita. Accorda la neve nell'onta deserta. Ora leggeremo una poesia di Peppino Impastato. Veggio per i campi, con il cuore sospeso nel sole, il pensiero avvolto a spirale, ricerca il cuore nella nebbia di Peppino Impastato. Visi infranti nella solitaria sera graduca, nebbia di rabbia ne avvampa, due sotto gli oconni, due malinconie, la mano segna un golfo, infiniti gelati, segna un sorriso, piano nascosto, nel rilievo incide e la radio echeggia. Mafia! Una montagna di sterco! Mafia! Il sangue scalda ed animo gonfia. Out, radio out. Capta, orda calda, totem armonico. Tepore per 7 sentieri, 7. Saldo ai 1000 le stelle. Saldo ai 1000. Grade, ora le luci si abbassano. Passo quarto, nuda armonica, tutti sotto l'onda di 98 e 800 MHz. Nuda armonica, natura, dirama, sottorama, freme, sobria e lieve, si detta s'avvera, s'esplode! Vero, il giorno inciso, vero. Maggio. Altro moro. Maggio, moro. Non v'è. 9 non v'è. Non c'è. Peppino Impastato non v'è. Leggiamo una sua di Peppino. Lunga è la notte
e senza tempo. Il cielo, gonfio di pioggia, non consente agli occhi di vedere le stelle. Non sarà il gelido vento a riportare la luce, né il canto del gallo, né il pianto di un bimbo. Troppo lunga è la notte, senza tempo, infinita. Dopo ce le dici. Nel profondo, un lungo scarpone cammina lasciato. Il di ventricola nell'universo decorato. Tano seduto. Tano, Di ventricola nell'universo decorato. Tano seduto, appeso sui ramoscelli attorno. Tano seduto, lo sferagliare inesorabile dell'asse. Strida acciaio su acciaio, acciaio su acciaio, acciaio su acciaio. I bordini urlano a noia. Il lobo sordo levita e te china la testa. Ovviamente è stato fatto saltare sulle rotaie. Ma l'operaio, lo zappatore, la goccia scende dalla fronte e del labbro secco reca secca il raggio sul ciglio del pallido viso. Berremo, berremo, berremo una riscossa. Sì, la berremo la riscossa. La berremo la riscossa, così, nudi, nudi, 3 caffè. Era il motto di Peppino Impastato. Quando vedi 3 persone in un bar al caffè, c'è una commistione politica. Berremo 3 caffè, si bevono sotto un sì fatto paffuto e brinda col politico siamo al piè. Di poetica stan più 3. La poetica si fa sempre da soli. Sorridenti, ridenti, ma, l'idea libera vaga, ma, differente. Ora l'idea libera gemma, diversa. diversa, L'idea libera squassa, guassa, opera, viola una gemma, viola e colora. Solo si impenna. Cor canta l'Odisseo, l'antica Sicilia. fiore di pesco, Andromaca, illusa dalla umana storia, umiliata da vil marito che non si prestò al soccorso di moglie, madre e figli. Elegie d'amore cantasti che nessuno ascoltò, fiore di selvatica ginestra, sul viso sprazzi d'acqua marina seccarono pelle e cuore. Fedele rimanesti all'unico grande destino, figlio tuo, lontano e malato d'amore, nella odissea sua di vita. A lui madre ti votasti, l'Alcmenide a piedi nudi del sacro tempio calpestò l'erba, alle radici della terra legato. Qual Odisseo lidi più lontani e assai più comodi giacigli avresti potuto scegliere. Invece non abbandonasti talami né troni disconoscesti, lì uomo fedele rimanesti a fianco della terra madre tua.
lumi nella sera, tra sé e sé. Perché sapeva Peppino, sapevano tutti i tre protagonisti. Breve riff di radio, pensa. No Peppino, non ti prende sul serio. Tutto batte e i denti stingono. Storto l'alzare costante non avventa. Passo uno, passo, prova, 1, 2, prova. Riproviamo. La bocca è insensibile, il gelo trapassa le ossa, traspare una calma, out, mura, out, radia, out. La canna d'acciaio rotola, il colore tondo spronda, non annota, no, non annota, dice sì, solo canna di fucile, scolpisce la sola assenza dei pensieri. Il meccanico colore dello spigolo di roccia innesca, si mescola col fiato d'azzurro flettente. Ombra sciupata legata, occhi al cielo pallidi ormai. Trasale, pensando, evocando familiari colori, dolori. Son diverso, io son diverso. Zitto, le voci. Zitto, le voci. C'è un taglio. Abbiamo fatto un taglio. Passiamo al voto. Vota! La man vota. Vota la man lotta. Coro, lapis. Vota sul colle. Non rivolta. Vota lapis, vota me, ma il sole sul dirti pochi nel cristallino avanza. Ora Arranca, ti piacerebbe pure al boss. Piacerebbe. Che non sopportano loro stessi i boss. Mamma mare, narrare, bianco sbianca, nel suolo traspare, stuola il fianco scotti, ancor pura la fanfara dura. La pace così marcia. La pace Ripercuote lo stridio, scappa nella terra polverosa. Manna la pace manca, marcia la pace marca. Marcia la pace marca. Urlo opposto in pendolo, stralcia il boss. Tano Badalamenti, ovviamente, quello che l'ha ucciso. Nel tinnio luccicante della moneta corrente, del mecenate, trapassa il Cronos. La moneta sembra che trapassi anche il tempo. Con la moneta siamo sempre eterni. Sorpassa la giovane ampolla, frega matrigna, frega matrigna, frega. Vive, divide su file inesorabili, costuma e consuma il concordato. Limousine, per più funerali funebri. Friu e frufru, et fu un vivere digno a moneta.
marmorea, bella con bolle sbatte e sfiacca la salda nel fondo. 3 caffè, sempre i 3 caffè. 3 caffè. Perdono, bel dono, perdono, oh perdono, chissà se mai lo diranno. Sfalda il fiordo di sinistra, distrutto, frana l'ordo solista, PC, Partito Comunista, avanza con manto di voce, calda, femminea, l'avvolge quasi nel grido etereo. La pace macina, la pace cammina. Out, marce, libere, out, out. Vai. Una poesia di Peppino Impastato. Nubi, nubi di fiato rappreso, s'addensano sugli occhi. Uno strano scorrere di ombre e ricordi. Una festa. Uno sflusciare di gonne. Uno sguardo. 2 occhi di rugiada, un sorriso, un nome di donna. Amore non ne avremo. Amore non ne avremo. Peppino Impastato. E siamo per la chiusura. Come piaceva a Peppino, gli piaceva festeggiare col carnevale, con le sagre, con le danze, prima di fare un comizio. Poi ci si sistema il piumato. Fiume è carnevale. Le cariche ecano ancora. Lo hanno fatto esplodere. Barda il ghiaccio sulle sciarpe. I colpi sfiatano di neve. Uno penetra nella carne. Uno s'accalda a terra gelido. Lo raccoglie tra ciuffi d'erba di rada. 2 mani calde, petali. Una donna scesa nella lacrima, s'una in alta, in guancia, me ella, mela, metà. Metà prima, rigida costa, guancia profusa, fonda attesa, nasce prima, nasce prima del candore, nasce più piccolo, Peppino, custodito nell'offesa, furtiva la sua integrità, traccia una fisionomia umana, non quella del mecenato. Qui Sicilia s'afferra, lorda, urta, intratte, immute, l'esse sopra pietra, è Piersanta e l'altra mattanza, e Mattarella avanza, con parole di foce, filievi e spumi, tra felì, ed è riporta. Ora i compagni non mai zittiscono. Piersanti, Mattarella. Aculei sopra, sotto ghiaccia. È voce sottratta al germe d'angoscia. Una libertà racchiusa.
lascia, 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 lascia. lascia. È nato Peppino. Peppino, Sia Peppino, noi, Peppino. sia tutti noi. Non. Grazie. Sì, sì. Stefania Bomiato Yeah. e i ragazzi Efren Trevisan, Andrea Barbieri, Elia. Gianarnando Ferrara, ferroviere anche lui, Sa. dalla Puglia Roberto L'Oliva, il più giovane Federico Daniel Ed Elia. e Elia. Si fa disastro. Ora, se vi fa piacere, noi andiamo avanti con Placido Rizzotto e Giuseppe Letizia, un'altra persona che vale la pena ricordare, perché Placido Rizzotto è stato il primo nel 48, anche prima ha fatto la seconda guerra, partigiano, e poi da partigiano si è dato al sindacato come Peppino Impastato ed è entrato nel vivo dell'occupazione delle terre, le terre incolte, che all'epoca il decreto Gullo Imponeva ai le terre latifondisti. non coltivate o mal coltivate di darle alle persone che morivano di fame, perché nel 1891 la Sicilia era nel primato delle morti per fame In Europa. in Europa. Il decreto Gullo ha detto: questi feudi, questi mafiosi hanno troppe terre che non se ne fanno niente. Chi prende dopo un anno, la coltiva e raccoglie, verrà data la terra. Lì si è ingaggiato quella famosa lotta che poi ha rinvigorito la mafia, e qui compare Michele Navarro, il boss all'epoca, Luciano Leggio, che ha fatto poi la storia della mafia fino agli anni, lo sappiamo tutti, Leggio o Liggio, e Placido Rizzotto con Giuseppe Letizia. Placido Rizzotto era primo di 7 figli e il padre fu arrestato per errore dalla mafia, come mafioso. Quindi lui già da bambino a 10 anni ha dovuto occuparsi di tutta la famiglia. Lui voleva una terra per i suoi figli. Caso vuole che anche la fidanzata poi andò col suo carnefice. E da qui io cerco di reintegrare questa persona facendo incontrare nel caso Giuseppe Letizia, il primo bambino ucciso volontariamente dalla mafia con un'iniezione letale, da Michele Navarro, proprio perché era il boss primario dell'ospedale, aveva ammazzato il primario e era entrato lui. Come si fa? E raccontava, nel delirio ha raccontato tutto, Navarro ha capito che era il mandante e l'ha subito. E da qui quindi io faccio incontrare queste due, questo grande Placido Rizzotto con Giuseppe Letizia, sembra che quasi si incontrino. Andiamo avanti. Andiamo. Placido Rizzotto. Il luogo di Egg, l'apice, reggia la via del Königsweg, lungo un albero preso a stento, sorretto immane, in fascio triste, ritto, con sopra piccole vie di neve, son bianche e restanti. Giriamola, rosse le croci, brulle d'ospedali,
a semicerchi le 4 zampe di lana, cariche versano nelle stelle Letizia, sia luna riflessa, e nebbie sorrette da gambe ricariche di fieno increspano nel terreno ruggine. Giuseppe Franco nel dir 6 dei 13 piccoli anni sul ciglio traeva. Si immergono pariglie nel fonema di raggi. Maggio doppia rotola costante nei pascoli entro non più ligio logo. Ragna il sole si alza ancora e lucida l'ultima vista. Lì cabla la rovescia di sudori è l'unica onestà. Carambola e pervade Italia placida, la sosta impervia. Nel regno più regge alle spade. Dritta via lo scioglie sciolta negli 8 settembrini del 43. Contatta la partigiana idea sul Ponte d'Oro. È evasa l'Italia, or libera e serba l'un sindacale impegno, ode l'impeto, sopra lieve pascolo sospira, cora. Le pecore zoppanti pelavano a fatica di sotto l'ombroso cielo. Orgoglioso, asciupo, s'addormenta un ramarro, plumbeo al nero. Sul covone, Michele Navarra. L'erba grigia rapida a stento piglia in ceppa l'apice sassoso e flangia allo stacco le zampe sul torrente, selciati nel ciuffo opaco, poco rilancia, è percosso dal vento Rizzotto. Corro, scorro, corri! Voglia azzurra, romba, trasnuda la lude in echi sparuti, fuori filamenti rosei nel sole, canuto, le cime, fin coperte di mosse e nevi. Giuseppe Letizia scamoscia. Nei tarassaki l'orizzonte vicina striglia la steppa, strigia e stroppa nei frusci secchi di campagna. Nel suol villare ritto i campi, fingreti si grotta, ed attimi ancora corra nascosto lo stringe d'orizzonte rigetta. Due braccia, due alzate, urta, l'omertà disinvolta, bada. Pasquale, Collura, Vincenzo, Criscione, Pasquale, Vincenzo, Collura, Criscione, Criscione, Collura, Pasquale, Vincenzo, Pasquale, Collura, Criscione, Pasquale, bada, corrotta, corrotti, Bada, corrotti! onestà, ma sale, è porca, sì, nella via, certa, la via, entra. Ingiunti febbrili sorrisi. Sognavo un figlio di sorriso in sacra terra, paterno
l'impegno levava. Beava il sibilo Ebbro. Ebbra, viva, viva la libertà perpetua. Per nessun richiamo il giorno, sol nel tempo levato. E così, in sella, un pastorello lo tenea per mano. Giuseppe Letizia, sparuto nel passo più pieno, in mezzo la notte, in mezzo d'un nero mandriano. Navarro, il boss Navarro. Vicina Battima un core bambino, vicina l'idea e tenero fulcro. S'incetta, verrà poi. S'inceppa la cometa, nella terra si slava. Infeconda Lucinia, di loro anche lui più lei. Luciano Leggio, Leuchina Sorisi. Non hanno creato. Innocente, peduncolo, il gelido sasso declina la sera. Innocenti paglierici s'addormenta il freddo chino. Richiamo, la fame stan lì nel trullo, l'uncinguettio abbaglia. Reo, escano stizze di pane rubato. Eca subito lo sparviero fugace, fiero nel regno di un tenero capro. È legno? È legno, Lucido, fumo, nemmeno, solo in quatto, letta stretta. Colto in stallo, il baro caffuto risampa, balbo la cinta, bardo il capo a capo. Luna vena, po' tempra, l'attesa mistica, mistica forra. Nell'australe libellula salpa la nave d'Aira. Scusate, Ignazio Dell'Aria era il dottore che ha refertato la tossicosi di Giuseppe Letizia ed è scappato subito. Giuseppe svenda, fanciulla la crepa ribelle. È sogno, non ora, è troppo tardi. non ora. Rifugge ed elira d'estatica foiba, sia figlia filo nel luogo lillà, e dia un Dio, sia terra e non tenera tenebra. Grigio, il mare grida, Placido e Giuseppe. Cora, scomparsa artica, un padre a richiamo, balena. Pian sorge al sudore, in vero dimenticati, l'impeto assolti. Ripeti, assolvi! Le leve d'assonanza. Monadi, metriche brecce. Ami il giorno, nel suon d'ago, vi volge l'astro, le foibe alle stelle. 2012, non fossero nostre, vostre rosse. Placido Rizzotto è stato buttato in una foiba e tirato fuori solo nel 2012. Non fossero nostre, vostre rosse. Sue Guardiamo fonti. sempre quelle degli altri. Sue fonti drenano nel ruscello, ove l'onta minor svirgola. Inceppa il colpo nel suon di vapore. Congiunge e richiama Rizzotto Giuseppe. L'orizzonte azzurro, placido e Letizia, ai remi nel cielo. Alte, venebre nubi. Tempora l'alloro alla fine pervade
di là scote il paesar, purpurea ora, porpore arresta, s'assenta. Remiamo, amiamo, fratelli, remiamo. Peppino! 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 Sbrigati che fai tardi! Ci stanno i muli da portare al feudo! Devi incamminarti prima che il buio ti colga! Peppino! Che mi impiccia a me dei muli? Ho voglia di Pinuccio e gli altri amici. Voglio giocare, ma a me che importa? A me dei raglianti muli e del triste feudo. Scansa fatica di un figlio che non vale niente! Sempre solo a lamentarti! Nemmeno fighi secchi! Abbiamo più per mangiare! Madre, il buio mi fa paura. I rumori della notte mi ossessionano. Sento ancora le bombe fischiare. Madre, che vuoi da me? Più di così fare, non so. Piccolo sono, fragile, forse. Uomo come tu vorresti, mai sarò. Mi tremano le gambe, batte forte il cuore. Ho paura. Padre, non lasciarmi qui solo. È troppo silenzioso, troppo lontano da tutto questo posto. Portami in osteria, nella piazza, a sentir di scherzi, chiacchiere, urla gioiose di bimbi e ragazzi, le donne che cinguettano in coro, gli uomini che si sfidano davanti a un bicchiere di vino, un organetto e una chitarra a fargli compagnia. La notte mi assale, arriva un trambusto, non si accorgono di me. Ma non posso chiudere gli occhi e tappare le orecchie e confondere gli odori nel naso. I miei sensi di fanciullo non si possono tappare. La febbre mi assale, insieme alla pazzia, al delirio. Devo vomitare tutto l'orrore. Madre, perdonami se nemmeno stavolta sono stato uomo, come avresti voluto tu. Nemmeno una foto e una tomba su cui piangere ti han lasciato. Bisogno, un'unione inaspettata. Una è disattesa, l'altra placida. Scorre ormai, sale già. Stretta, avviata, morbida, subito, mobilita, colori nelle gemme, dibatte, fatte. D'orlo orlate le gemme. Di salvo, di salvo! Volazzano rosse, pari, spari, a salve, parte. Ora siamo a Pio La Torre e Rosario di Salvo. Pio La Torre subentra subito dopo Placido Rizzotto per l'occupazione delle terre. Disperde questa fuga, disperde e corre nelle non avverse chimere. Ora più chiari, quasi folli farfalle.
tutti torri e feudi abbandonati in braccia. Di figlia inaudita Sicilia appare un beante volto. Appena s'accosta e scorge. Oh, colgo le voci. Colgo le voci nel limbo di Giove, nei libri d'origine Apollo. D'una terra oltre vista, per tutto, pervade, sepra, sopra eremi d'un limite, ridossa, indozza, tombalzi, ozzi, dortica, siete. Echi sciupati, alzati, ecco, alzati. Resiste la polis. Nell'onestà dirama alla terra la polis d'onestà. Nell'età la tundra avvalla, sopravviver tutti ci può, potremmo. Bracci rotondi, braccianti di coppole con vesti stracciate, poveri siamo la polis. Domo di polis e prima s'addensa il segreto al servizio, prima un tempore parure socratico, avvalla, stalla, rime. La terra a tutti, La terra a tutti. la terra, tutto, la terra. A tutti, diceva Violatore. La terra a tutti. Or giogo nel deserto, aspetta, s'aspettan di Venere. E salpa un'Italia nuova, ora unita. E 2 anni, E d'hotel a Ciardone. A Luciardone è stato. La Lucerna, Lucerna s'addensa, una ricca famiglia l'aspetta. mai accendono cerchi ed accedono giochi. Tutto è edificabile. Edificare. Rosse di vacche nei monti le scie. Rossi lasciti i contadini ai fasci incolti. Siedono da melissa a caldo, scende nei loro volti. E Cora. Un granchio premuroso vicina il nido gabbiano e chiama giocherellando un bambino. Tieni, vieni, vedi. Oh, forse ricorderà il domani. Stan lì avanti, rimarrà. Persone curiose nel golfo. Sobbanza al cemento lassù, lenta la luna, splende, s'afferma. È mistero. Mo tutti giocano nei gabbiani di un nido rubato. Il divenir fanciulli. Sappiamo che Pio la Torre è stato il primo ad avviare le marce della pace contro i missili. Nell'80 ci ricorderemo noi. Tutti, Dalla Sicilia è partita tutti. perché volevano installare i missili cruise. È stato l'unico, il primo. Tutti i russi, i Don Cruz nel Comiso, più segreti e più cruise. Eppur si scrutano nomi in caduca tundra, s'aspezza, impervia il cauto resistere. La pace. No, La pace non genera moneta d'ambrosia. Non genera moneta d'ambrosia. E suda la presa a nord. L'America pegna nel Comiso. Comignoli ravvede. Un sarto cervo d'ignoto. Aveva capito che le due mafie si univano. La vista è
certa d'uomini sapienti. Quel che sarà, oggi è. Basta guardarci attorno. Oggi è quel che sarà. Terzo attimo, il giorno. Si dice che era pedinato dai servizi segreti e 7 giorni prima dell'omicidio non è stato più pedinato. Si dice. Qualcuno anche l'ha scritto. Quindi io parto da 7 giorni prima. Tutto si cambia e rovescia la sera. Tutta la scorta viene poi tolta. Pedina al 7. D'altro un fanciullo notturno avanza veloce. Sesto, la polis abbraccia. E bacia. Salvo rimane. La polis bacia. E abbraccia. Di Salvo rimane. Rosario di Salvo. Setole rosse scotono nel tremolo freddo. Quarto, notte non pia. Al canto lieve oscillio vicino a un falò tardivo. Terzo, marna una ferita, quali nei fienili s'accoccia, con canti di colli, casti e caccio. Il voler sublime, lì causo canuto, pur povero e nudo. Sia ben gioia nel tutti, disfarsi, sentirsi stella. Nel secondo al vallo gela una zolla, riva, pala, Palermo. Vira nel scampanio il pascolo. Risacca, battigia la vacca, ammacca. Marmitta, La mafia nel qua scrocca, rovescia le scure nei bue. Ma scecca, Scecca, asina. scecca rimane e in un solo capir non potrò. Speso e ripiso, rischiaccia la sterca s'arridda. La sterca s'arridda ed una pistola alla cinta invoca la dama. E non stia calma, non stia nulla arma. Sì, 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 yes, sì, sia via. Sia via è sola trama. Ma la luna e del sole entrante, rose alla polla sibilla pia. pia. L'umpiano caduco sul volto amplessi. Nei tavoli I compagni radunano la notte, chi più si avvita. chi più si avvita. Il bicchiere Chi più si avvita. perché festeggiava sempre coi compagni, coi pastori. Il bicchiere innanzi, seduto s'alza, Seduto salvo. uscendo da porte e notti d'ombre. Riletta a vampo, la luce, il chiaro filiale permane. Non salve, non salve, brusia di lì. sia il Dio. Dio ve n'è, torre sperata saremmo, ora partendo. Torre sperata saremmo ora partendo. Con questo ringrazio anzitutto voi che avete reso testimonianza grazie alla vostra presenza di questi 3 persone. 1 o 2, ecco, avevo anche il microfono staccato. Va bene così?
Grazie a voi e ringrazio Stefania Piomeato che ha letto le sue poesie. Gli amici della biblioteca che ci hanno ospitato per questa rievocazione. Gianni, Gian Hernando Ferrara, bravo. collega, mandolinista, Monsucchi, insomma ogni strumento ha un nome. Andrea Barbieri alla chitarra, Efren Trevisan basso e voce e disegni. Ha illustrato il libro. Per chi volesse, questo libro ci costa a noi 10 euro, se qualcuno vuole ci fa grazie. Fatelo per noi giovani almeno. Tutti gli altri è offerta libera. Loro tre. Roberto D'Oliva dalla Puglia e anche lui dalla Puglia. Il più giovane che porta la media dei ragazzi del 99, niente meno che pianista, genio, geniaccio, Federico Daniel. Grazie a Elia per il supporto tecnico, l'impaginazione del libro e il mixer. E adesso ho portato 2 o 3 bottiglie e un po' di salame per chi vuole. E grazie a mio papà, autore del libro, sassofonista e voce recitante. E ancora grazie agli amici. Mauro alle riprese. Che Tutti cheese.